Quattro mogli e 7 figlie, sono tutte figlie del re, ma la figlia del giardiniere ha il bambino più bello che c'è. È stata una notte d'amore, distesi su un prato di viole, è nato un bimbo da quel momento, la luna in fronte e una stella sul mento. Scappa, scappa dall'invidia, anche il re non deve sapere che suo figlio oggi è nato ed è il fiore più bello del prato. All'eco di quella bellezza le regine fa imbestialire, scoprendo da un cortigiano che è proprio il figlio del sovrano. Quel figlio maschio nato ad aprile al più presto deve morire, ma il sicario intenerito ancora vivo ti ha seppellito. Scappa, scappa dall'invidia, anche il re non deve sapere che la brama di potere anche suo figlio vuole ammazzare. Scappa, scappa dall'invidia, anche il re non deve sapere che la brama di potere anche suo figlio vuole ammazzare. Il cane del re nascosto, seguendo la pista nel bosco, ti trovò e ti volle bene e al sicuro ti volle tenere. Nella sua pancia ti fece entrare, dopo 6 mesi ti volle guardare, dopo un anno eri bellissimo e per salvarti si fece ammazzare. Scappa, scappa dall'invidia, anche il re non deve sapere che suo figlio oggi ha 1 anno e a guardarlo è proprio un incanto. La mucca che è amica del cane, saputo di quel complotto, dentro di sé ti volle tenere per salvarti dalle regine. Dopo 2 anni ti volle vedere e con te si mise a giocare, ma la spia perfida e maligna l'ammazzò lungo la vigna. Scappa, scappa dall'invidia, anche il re non deve sapere che suo figlio è sempre più bello, chissà se dove va il castello. Scappa, scappa dall'invidia, anche il re non deve sapere che suo figlio è sempre più bello, chissà se dove va il castello. Ma l'intrepido cavallo magico si lasciò montare attraverso boschi e pianure, ti fece allontanare per colpa della tua bellezza che l'invidia non può sopportare, la ragione mansa né triste di chi ti vuole tanto male. E arrivasti in una città che eri già cresciuto, vestito di umili panni, eri uno sconosciuto, ma una principessa ti volle sposare, ridevano di lei, ma era vero amore. Sono un principe importante, la luna in fronte e la stella sul mento, e il cavallo disse devi tornare per incontrare tuo padre e tua madre. Il re rimase stupito, non sapeva di avere quel figlio, gli disse tu come devi restare, e le regine fece impiccare. Scappa, scappa dall'invidia, scappa, scappa, non ti fermare, perché la gente non può sopportare quello che non riesce a comprare. Scappa, scappa dall'invidia, scappa, scappa, non ti fermare, perché la gente non può sopportare quello che non riesce a comprare.